Buona serata A voi amici di Alessandro del Carretto e tutti i forestieri venuti da ogni parte Voi da dove arrivate? Da Rubo di Puglia Vanno, complimenti Da Cassano a Noioli Cassano alle Murcia Poi da dove arrivate? Gradina Gradina Ferrandina Ferrandina Cassino Cassino Dal Lazio Abbiamo un amico di Cervano Chi è? Car'amica Peter Venn Detto anche Peter Parola Allora qualcuno della Calabria c'è qua C'è qualche calabrese Basilicata C'è la Basilicata C'è la Basilicata Da un anno Da un anno Allora io sono venuta in vacanza a un carnevale l'anno scorso da Bergamo e non me ne sono andata più Che c'è il carnevale l'anno scorso da Bergamo e non c'è la Basilicata Il cappotto qua, marina militare, rotta di Taranto, questa è la mia cavolo, stava buona, acqua e seco qui a mangiacaggiavo, capito? La sciarpa, c'è un po' di mal di gola stasera, pazzesco, non lo so, hanno pigliato l'occhio a Mastro di gola, ma ne si pigliate l'occhio.